Siamo 8 su 20 8 su 20 Dai vicinissimi questa volta di nuovo Dai basta una vittoria Basta una vittoria come si deve Devo trovare una soluzione per allontanarle Non voglio usare il potenziamento E l'ho usato pure sbagliato L'ho usato Vittoria 2 a 0 Dovremmo essere in oro forse Vaffanculo Non so cosa fare Non so cosa fare L'ho quasi dominato sto coso Dai l'1% L'1% No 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 Mi incazzo Mi incazzo pesantemente Mi incazzo adesso Mi incazzo pesantemente 1% Quanto cazzo Ma quale rabbia Che caccio di rabbia mi dice Che caccio di rabbia mi dice Iscriviti a tornare a due I caccio di 떡